Abbiamo assistito a un record stratosferico sui 100 metri stile libero ad opera di Pan Zhan Li, proprio a questi ultimi mondiali a Doha. In questo video andremo ad analizzare nello specifico questo record per capire appunto che cosa si nasconde dietro a questa prestazione incredibile. Record nei 100 metri stile libero siglato da Pan Zhan Li ha sconvolto un po' tutti, in primis perché era un qualcosa di inaspettato. Infatti il record del mondo è stato fatto nella staffetta, nella prima frazione della staffetta 4% stile libero, e poi perché in molti in realtà non conoscevano questo atleta. Infatti sui vari social sono scattate subito delle speculazioni: ma chi è questo cinese? Ne spuntano sempre fuori dal niente di nuovi. In realtà non è proprio così. Per i più attenti e per chi segue veramente questo sport in maniera approfondita saprà che in realtà è reduce da prestazioni di altissimo livello nei 100 stile libero. Infatti proprio nel 2023 aveva già ottenuto quella che è la quinta prestazione del mondo di sempre, con il tempo di 46,97 ai campionati asiatici. Nella stessa occasione aveva già anche siglato la 10ª prestazione con il tempo di 47,0, quindi non era sicuramente l'ultimo arrivato. Aveva già fatto anche precedentemente ai campionati cinesi 47,22 e l'anno scorso ai mondiali, quelli tenuti a Fukuoka, era arrivato quarto per solo un centesimo con il tempo di 47,43. Quindi possiamo dire che non è l'ultimo arrivato, sicuramente non è spuntato dal niente, anche perché c'è da considerare che è giovanissimo. Infatti è un classe 2004, proprio come Popovici, l'ex detentore del record del mondo al quale appunto ha strappato il primato. Parlando proprio della gara di Pan, possiamo vedere come in realtà il record sia veramente stratosferico, perché anche il campo partenti, essendo una staffetta, non era altissimo, quindi ha fatto una notevole differenza sin dai primi 25 metri, come possiamo vedere in confronto agli avversari. Si vede come si stacca subito anche da questa ripresa dall'alto rispetto agli avversari e gira ai 50 metri con un tempo assurdo. Infatti è passato 22,26, un tempo veramente spaziale. Il ritorno è stato proprio anche il momento in cui ulteriormente si è staccato da Miressi, che era a suo fianco. Infatti anch'io, incredulo, quando l'ho visto in diretta dicevo: cavolo, quanto sta andando forte, considerando che comunque sia Miressi è uno che viaggia. E poi tocca con un tempo che ha lasciato un po' tutti senza parole, di 46,80, quindi di 6 centesimi meno rispetto al record che aveva fatto Popovici proprio a Roma nel 2022. Ma entriamo nel vivo di questo video parlando di dati. Cerchiamo di capire ed approfondire dove è stata fatta tutta questa differenza, prendendo in confronto proprio la prestazione di Pan con quella di David Popovici. La cosa che è balzata subito all'occhio è proprio lo split ai 50 metri, è la cosa più evidente. Infatti Pan passa ai 50 metri in 22,26, mentre David passa 22,74. Una differenza veramente notevole nel primo 50, dove sostanzialmente riesce a passare molto più veloce e quindi conquistare un buon vantaggio in questa ipotetica gara tra i due. Il ritorno logicamente da parte di Zhan è stato più lento, infatti è tornato 24,54, mentre Popovici ha fatto un ritorno assurdo, come è sua caratteristica fare, in 24,12. Però voglio entrare ancora più nei dettagli di tutto questo, parlando di aspetti ancora un pochino più tecnici. Infatti, se andiamo ad analizzare quella che è stata la frequenza media tenuta da Pan, quindi la frequenza di bracciata, quindi il numero di cicli di bracciata in un minuto, vediamo come lui tiene una frequenza di 49 cicli al minuto, che confrontata con quella di David
è molto più bassa, perché quella di Davide è di 51.6, quindi è una frequenza più alta. Questo fa riflettere molto, perché se andiamo ulteriormente a fare un'analisi, a scomporre la gara nei primi 50 metri e nei secondi 50 metri di ognuno dei due, vediamo come la loro frequenza di bracciata nei primi 50 metri è sostanzialmente la stessa. Dai 15 ai 25 per Pan stiamo a 53.7, per quanto riguarda Popovic 53.3, dai 25 a 35 stiamo a 52.2 per David e a 51.4 per Pan, mentre è proprio la medesima dai 35 a 45, entrambi hanno fatto 50,3 cicli al minuto. Perché mi sto soffermando su questo? Perché abbiamo detto che Pan è passato molto più veloce di Popovic, circa quasi mezzo secondo, e la cosa che fa riflettere è appunto che a parità di frequenza di bracciata Pan è riuscito ad andare molto più forte, quindi ha un'ampiezza di bracciata molto più alta, quindi riesce a fare più metri a parità di numero di bracciate e quindi di conseguenza anche logicamente andare più forte. Questo non era così scontato, perché in realtà Popovic è famoso anche per avere una bracciata piuttosto ampia, visto che è anche un duecentista, e quindi l'errore che spesso viene fatto anche dagli amatori è quello di credere che per andare più forte si debba girare le braccia più forti. Non è proprio così, e in una gara anche di velocità, come si è visto in questo caso, la differenza viene spesso fatta proprio dall'ampiezza, che è un parametro fondamentale della nostra bracciata. Logicamente nel ritorno l'ampiezza di Pan è andata un po' a diminuire, perché la velocità è andata a decrescere, mentre quella di Popovic è rimasta più o meno invariata, visto che è tornato molto forte. Però il primo 50 è molto molto emblematico, e infatti se andiamo ancora più nel tecnico vediamo come Pan ha una media di ampiezza all'interno di tutto questo 100 di 2,48 m a bracciata, mentre per quanto riguarda Popovic siamo a 2,35 m, quindi c'è una differenza di ben 12-13 centimetri in avanzamento. Una cosa assolutamente non banale. Se andiamo però ad analizzare la nuotata anche nei singoli frazionamenti, vediamo come in realtà Pan riesce ad acquisire un vantaggio di già ben quasi 3 decimi solo e soltanto nei primi 15 metri. Questo sintomo sicuramente di una buona fase di partenza, di una buona subacquea, ma sicuramente anche di una base di velocità che a Popovic manca. Ai 25 passano 10,14 Pan e 10,43 David, quindi sostanzialmente abbiamo 3 decimi effettivi. Ai 45 sono 19,75 contro 20,20, quindi qua il gap si fa molto più alto per poi girare, come vi ho detto, a 20,26. Se andiamo a analizzare quelle che sono anche le virate, che sono molto importanti, vediamo che il tempo e la differenza tra i due è sostanzialmente più evidente solo e soltanto nell'uscita, quindi nel turn out. Infatti per Pan il tempo di turn out è di 6,77, mentre Popovic di 6,56, mentre nella virata nel complesso, quindi 5 metri di ingresso più i 15 di uscita, Pan ci mette 9 secondi e 28, mentre Popovic 9 secondi e 10. Quindi c'è sicuramente anche una differenza in virata barra subacquea in quella che è stata la gara tra i due, dove in realtà Popovic è riuscito a recuperare. Quindi tutto il vantaggio acquisito da Popovic nella fase di ritorno non è stato solo e soltanto frutto di quella che è la sua nuotata, ma anche dell'azione di virata. Un altro dato molto curioso che emerge dall'analisi di queste due gare è che Popovic recupera ben un decimo solo e soltanto negli ultimi 5 metri. Infatti per compiere gli ultimi 5 metri Popovic ci mette 2 secondi e 26, mentre Pan, nonostante abbia appunto fatto il record del mondo, impiega 2 secondi e 36, quindi ben un decimo in più. Parlando invece di aspetti prettamente tecnici, vediamo come
Pan ha una nuotata veramente molto molto particolare. Una nuotata che a me a primo occhio mi ha subito fatto riflettere, in primis in maniera grossolana sul fatto della sua respirazione che si integra perfettamente all'interno del ciclo di bracciata. Infatti se andiamo a fare anche uno zoom, andiamo a vedere come non si interrompe minimamente quello che è il ritmo della bracciata, anzi la testa quando è in respirazione non cambia minimamente la sua resistenza frontale all'avanzamento, rimane perfettamente in linea con il corpo e quindi si crea un perfetto allineamento che permette a lui di essere super idrodinamico, un aspetto fondamentale a queste velocità. Il recupero del braccio è anche qua molto particolare, infatti il gomito è molto ma molto basso rispetto all'acqua, sia sul lato destro sia sul lato sinistro, quasi la mano struscia sull'acqua, e non è il classico modo di recuperare da duecentisti o quello che spesso viene insegnato a gomito alto, anzi qua il gomito sta bassissimo, proprio quasi come se volesse fendere il più possibile anche l'aria. Chiaro, non è questo l'obiettivo, ma l'obiettivo è cercare di essere quanto più rapidi possibile, portare nella fase di recupero la bracciata quanto più velocemente possibile in acqua e poi però essere in grado di distendersi sott'acqua. Infatti l'aspetto su cui voglio farvi concentrare è che poi c'è un'altissima distensione subacquea da parte di Pan, nonostante abbia una frequenza logicamente alta, però come abbiamo visto abbastanza in linea rispetto a quelli che sono gli altri, in quel caso anche i Popovici. Comunque sia, dal momento che entra lui si distende, va in avanti, ricerca l'acqua e poi esegue un'incredibile verticalizzazione, frutto di una grandissima dote tecnica ma anche un lavoro logicamente che ci sta dietro. Non è che queste cose qua si improvvisano. Per prendere acqua, guardate come prende acqua solida, spinge bene verso il dietro e poi va in trazione con l'altro braccio. Veramente un modo di nuotare molto particolare in fase di recupero, molto basso come vediamo anche in confronto a Miressi qua dietro, che sbraccia molto, fa anche un sacco di schizzi. Invece qua Pan è come se fosse una freccia, una gambata assurda, veramente molto ma molto efficace, che però come vediamo rimane molto sotto l'acqua, quindi non esegue schizzi a caso ma gli permette di massimizzare il più possibile il suo sforzo in acqua con la battuta di gambe. Negli ultimi 5 metri va anche a cambiare un pochino il modo di nuotare, testa sotto, non si respira, quasi un pochino più a braccia tese per poi far dare il cambio al suo compagno. Una cosa doverosa però va detta: Pan nella finale dei 100 metri stile libero, nella quale poi ha conquistato l'oro, non è riuscito a ripetersi a livello cronometrico. Infatti è salito un po' a livello di tempo e ha fatto quasi fatica a mettere la mano davanti all'ungherese e a Miressi. Questo perché? Provo a dare una mia interpretazione che però spesso la vediamo per la maggiore, ovvero che quando si va a fare una finale, ovvero si gareggia e dobbiamo dimostrare magari anche un qualcosa, dobbiamo riconfermarsi, non è assolutamente semplice. Pan ha fatto il suo record del mondo nella frazione di apertura di una 4% stile libero, dove anche il parterre degli avversari non era di altissimo livello e sicuramente aveva anche un livello di pressione un pochino inferiore. Ecco, i veri campioni si dimostrano quando c'è anche qualcosa di importante in palio e soprattutto si riconfermano. Ora Pan logicamente è molto giovane, ha ancora tantissimo da imparare da questo sport e siamo sicuri che avrà davanti a sé una strada e soprattutto il tempo per farlo. Però qua si capisce la differenza tra gareggiare quando le aspettative sono alte, quando dobbiamo fare un risultato perché lo abbiamo già dimostrato di poterlo ottenere, oppure quando si va a gareggiare senza pressione. Questo mi capita a me, ma come capita a tutti, quindi era doveroso fare anche questo appunto, sperando logicamente che Pan possa ripetersi di nuovo e magari, perché no, scozzare anche con David. Sicuramente vedremo una sfida stellare in questa nuova generazione di stili liberisti che hanno cambiato un po' quest'era e soprattutto la velocità mondiale maschile. Come sempre ti ricordo che se sei interessato ai nostri percorsi di affiancamento piuttosto che i nostri programmi di miglioramento, ma come anche tutta la parte di videoanalisi, insomma lo hai capito, tutto quello che è l'ecosistema di Swimprove, puoi fare affidamento al link che trovi in descrizione per magari fare anche una call conoscitiva con il nostro responsabile, così che ti possa far immergere anche in senso pratico in quello che facciamo quotidianamente
con i nostri clienti. Io spero che anche questo video possa esserti piaciuto, lascia un bel mi piace se così è stato. Credo che in realtà in questo ambito sia difficile trovare delle analisi così dettagliate, numeri alla mano, come ho cercato di fare quest'oggi, un approfondimento tecnico e non diciamo solo parole ma anche con i fatti. Pertanto magari, perché no, commentami qua sotto se vuoi avere qualche altra analisi di qualche altro nuotatore di questi mondiali oppure anche di altre gare passate. Io lo farò sicuramente volentieri, logicamente in base a quelli che sono gli impegni, ed iscriviti al canale perché presto ci saranno ulteriori novità, come in realtà nel video dell'inaugurazione del nostro ufficio Mattia vi ha detto. Ciao!